No, I'm not a writer. Vabbè, fatto sta che per stasera il mio piano non è andato a buon fine. Cioè, il mio piano era farsi venire addosso qualche miliardario e dopo mi comprava il camper nuovo come risarcimento. Invece niente. Bene, dai, ora che ho dato un po' di lustro a Saint-Tropez con la mia bici, posso tornare nel mio camper dove, occhio, dove ho pagato la bellezza, pagherò domani la bellezza di 37 euro e passa di coso, di campeggio, porca troia. Però almeno stai sicuro che non ti danno la multa, non ti entrano in camper, perché a parte ho visto proprio lì in centro a Saint-Tropez c'era un artista di strada che dormiva nella panchina, neanche lui probabilmente è molto soddisfatto della vita. Ma allora alla fine vedi, la vita cos'è? La soddisfazione che tu gli dai o è quello che ti circonda? E vedi, guarda a me, un po' quello che provo a trasmettere con questo canale, no? È l'enfasi, il modo di vivere, no? Le cose. Cioè, un camper scarrozzo a 4.000 euro per me resta il camper più bello del mondo. Per me io sono un re, sono un pascià. Belle luci, riesci a vederle, sì? Mamma mia che figata. Peccato le strade quelle un po' fuori sono tutte non illuminate, cioè sui lampioni quasi tutti spenti. Ma qua anche qualcuno è acceso. Ah, la salita! In realtà il mio piano ha funzionato a metà, era tutto buio, no? Ho preso un gradino là di un marciapiede, ho preso una botta nello stinco. Il dolore è vero, ma a me non mi paga nessuno, porca troia! Ecco dove sono andate a finire tutte le nostre 500, sono tutte qua a noleggio, gli hanno tagliato la cappota e le usano per andare in giro, ne ho già viste una decina. Ma vuoi che di qua non si va meglio? Mi fanno camminare nell'oscurità. Google Maps, cazzo, anche in bici me le canni tutte, porca troia. Guarda che faigata. Cosa abbiamo qua? Un Pilot, è un camper merda come il mio, no, meno merda. Bello questo, compatto, Pilote P710, un semi-integrale. Cioè c'erano tanti camper, ho buttato via 37 euro, mi bruciano, no? Questo è un parcheggio gratuito, ci sono tutti i camper, ce ne sono almeno una decina davanti a la table de DDR Restaurant, se ti serve la posizione. Vabbè dai, la tranquillità, dai, ripieghiamo sempre sul solito discorso, che è o il vedere il lato positivo o trovare una giustificazione. È uguale, scegli tu. Dai che sono stufo, ho fame, adesso mi faccio una pasta asciutta, la pasta dopo mezzanotte, come dicono i teenager, ci sta, anche massa. Eccoci arrivati. Camping La Plaze, 37 bomboloni, porca troia, senza corrente né niente. Ma domani gli chiedo l'acqua e mi do una lavata io. Un altro scarrozzo uguale. Clipper, tedeschi, ciao amici. Buongiorno France, buongiorno un cazzo, buongiorno Italia dalla France. Buongiorno un cazzo perché, porca troia, 37 euro per dormire una notte nel campeggio. Avevano ragione che c'erano i furti in France. Cazzo, 37 euro una notte, sono un furto quello. Alla ripartenza destinazione Parco Nazionale delle Calanques, che è dove appunto volevo andare in ferie io, a parte le sostine, vabbè, insomma, che si sono fatte. Un po' di nature, la nature, le strade libere e la nature, un po' di verde. Ciao son là, ciao son i Challenger, io sono innamorato, cazzo, è che sono in legno, le pareti in legno, porca troia. Sono sulla A57 siglata di rosso. E io non capisco se questa è l'autostrada, perché non trovo caselli né niente, dove cavolo paghi, no? Cioè, boh. Liberté, legalité, fraternité, palazzo di giustizia a sinistra. E quanta gnocca che non c'è, tanta gnocca, tutta gnocca. Allora, cazzo,
stai nel culo, eccola. Do you like Google Navigatore? Insomma. Buongiorno Francia, ma in mona va, porca troia. Arrivati 8,78 persone, non so se è incluso il camper. Service camping car 6 euro, buono cazzo, ci sto un po' di giorni allora. Eccoci arrivati, campeggio Les Cicales, per fortuna le cicales manco si sentono, cioè oddio, un pochino sì, però qua tutti i vicini camperisti e io mi sono sparaflesciato all'ombra. Allora, dalla parte della finestra ho messo la tenda e qua furbo dalla parte dove non c'è la tenda, ma soprattutto dove c'è il frigo, no, ci ho messo lo spiazzicato contro la siepe, quindi ci sta da Dios. Bello, bello come sempre.